Vieni, Flop! Arrivo, Bing! Coco! Ciao, Bing! Ciao, Charlie! Ciao, Bing! Ciao, Tanto! Ciao, Tanto! Ciao, Bing! Ciao, Sula! Qualcuno è a distretta! Stai bene, Bing? Sì! Va bene! I ghiaccioli! Proprio dietro l'angolo della nostra città, oggi Bing molto caldo sentirà! Oh, i lamponi! Tieni, provane uno, Bing! Grazie, Flop! Veramente deliziosi! La voglio riempire tutta quanta d'acqua! Puoi farla riempire più velocemente? Purtroppo non posso! Devi aspettare un po', Bing! Gilly! Posso avere un ghiacciolo, Flop? Per favore! Certo! Oggi è il proprio tempo da ghiaccioli! Andiamo! Ciao, Gilly! Ciao, Bing! Ciao! Ciao, Flop! Ciao, Popsie! Allora, Che ghiacciolo posso darti oggi, Bing, con questo caldo? Oh! All'arancia! Io lo adoro! Delizioso! Ma com'è questo tutto verde? È un fantastico limone e menta! E questo qua è un bel ribes nero! Puoi darmi un ghiacciolo all'arancia, per favore, Gilly? Ottima scelta, Bing! Due ghiaccioli all'arancia, per favore! Eccoli qua! E non dimenticati di leccarli! Altrimenti gocciola, no? Va bene! Grazie, Gilly! Divertiti, Bing! Ci vediamo presto! Sicuro! Ciao, ciao! Ciao! Ciao, ciao, Popsie! Salve! Cosa prendete? Non si è ancora riempita, Flop? No, non ancora! Che ne dici di metterci qui all'ombra a mangiare i nostri ghiaccioli mentre aspettiamo? Ok! Più veloce, se no gocciola tutto! Ah, è vero! Cos'era? L'acqua ha fatto splash! Oh, l'ho sentito anch'io! Vediamo un po'! È Froggy! Benvenuta, Froggy! Froggy? Deve avere molto caldo, come noi! Sì! E ha voluto rinfrescarsi nell'acqua! Oh, Flop! Vedi, non le piace! Vuole uscire! Forza, Froggy! Salta! Forse ha bisogno di aiuto! Non preoccuparti, Froggy! Noi ti aiuteremo! Posso tirarla fuori! Buona idea! Però appoggiamo questi ghiaccioli! Ecco qui, Froggy! Cerca di essere delicato, altrimenti Froggy può farsi male! Ok! Andiamo, Froggy! È scappata via! È qua giù, Bing! Prova ancora! Piano, piano! Sta scappando! Forse Froggy ha paura, Bing! Prova a rimanere fermo, immobile con il secchio! E vediamo se magari ci entra da sola! Sto fermo, immobile! Da questa parte, Froggy! Oh, eccola! Oh, guarda, Flop è entrata nel secchio! Molto bene, Bing! Vieni, lascia che ti aiuti! Piano, piano... Ecco! Mettiamo Froggy all'ombra! Piano... Vai, Froggy! Ecco fatto! Ciao, Froggy! Oh, ce l'ho fatta! Ho aiutato Froggy! Molto bene, piccolo Bing! E ora i ghiaccioli, Flop! Miam, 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 miam! I nostri ghiaccioli! Che è successo, Flop? Non c'è più niente! Sì, si sono sciolti, Bing! I ghiaccioli devono stare in un posto freddo! Mentre noi aiutavamo Froggy, il sole ha sciolto i ghiaccioli! Volevo tanto il mio ghiacciolo! Lo so! Anch'io volevo il mio! Possiamo prendere un altro ghiacciolo? Oh, non credo proprio, Bing! Gilly è andata via! Vediamo che cosa abbiamo in casa! Che ne dici di questi lamponi succosi? Oh, mi piacciono i lamponi! Però non sono ghiacciati, Flop! Beh! Ma abbiamo del ghiaccio, Bing! E i lamponi? Flop! Possiamo mischiarli insieme! Ottima idea! Frulli! Frulli, il frullatore! Fa dei frullati straordinari! Fa dei frullati straordinari! Straordinari! E i lamponi? Sì! Oh, molto bene! Gnam, gnam, gnam! Il ghiaccio, ora, Flop! Ecco! Oh! Diamo velocità massima! Meglio a bassa velocità, Bing! Ok! Pronti? Vai, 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 vai! Ghiaccio lamponi! Gnam! Beh, sembra proprio ghiacciato! E fruttato! Oh! Una granita di lampone! Gnam, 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 gnam! Esattamente! Una granita di lampone per te e una per me! Oh! Gnam! Posso andare a berla fuori in piscina, Flop? Buona idea, Bing! Ah, ciao! Io e Flop avevamo dei ghiaccioli! Poi, Froggy è saltata nella piscina! Splash! E non riusciva ad uscire! Così l'ho aiutata con il mio secchio! E l'ho rimessa nella sua casetta! Ma intanto, i nostri ghiaccioli si erano tutti squagliati al sole! Allora, abbiamo messo i lamponi con il ghiaccio dentro frugli! E abbiamo fatto una buonissima granita di lampone! Se avete preso un ghiacciolo, dovete finirlo in fretta! Altrimenti gocciola tutto! I ghiaccioli sono una cosa da Bing! Oh! Gnam, gnam, gnam! Gnam, gnam, gnam!